Ciao e benvenuti a tutti da Fabrizio e in questa nuova guida vi parleremo di come recuperare i dati di Joomla nel caso li abbiate perduti. In questa guida mi avvarrò di un articolo che ho scritto sul sito di Noise Solutions e di cui vi lascerò il collegamento in fondo nella descrizione di YouTube. Eh, Ovviamente vi sto parlando di un caso particolare di perdita di accesso dei dati, ossia il caso in cui abbiate perso i dati e non possiate recuperarli, ossia non vi ricordate la password del vostro PHP MyAdmin, non vi ricordate la password di accesso alle credenziali di Joomla da administrator e non vi ricordate nemmeno la vostra email oppure non ne siete più in possesso. Quindi vi trovate nell'impossibilità di accedere al vostro sito Joomla. Come fare? Vediamo un attimino. I dati di accesso dimenticati, come riottenerli. Per fare questo dovrete avere delle piccole conoscenze di PHP e database MySQL, ma nemmeno troppi. Partiamo dal caso peggiore, ossia che non vi ricordiate nemmeno i dati di accesso al vostro database MySQL e quindi per poter utilizzare il PHP MyAdmin vi occorrerà saperli e rientrare in possesso di questi dati. Lo potete fare tramite chiedendo al vostro maintainer, ossia dove avete ospitato il vostro host, tramite email o comunque tramite i servizi che vi offre, oppure più semplicemente e velocemente andando nel file configuration PHP di Joomla che trovate nella root dove è installato Joomla. Tipicamente se l'avete messo, se la root, se la cartella dove è stato installato il vostro sito Joomla è la root, troverete configuration PHP su public HTML come cartella. Andate all'interno a questo file che potete aprire tramite un notepad o qualsiasi editor che più vi aggrada e andate alla ricerca di public db e public user. Sono due variabili PHP dove avranno al loro interno il nome del database e il nome utente del vostro database e in più prendete anche la password. A questo punto andate su PHP MyAdmin, ogni maintainer ne ha una versione sua dedicata generalmente e dove si trova lo recuperate dal pannello di controllo del vostro maintainer. Tipicamente è cPanel, quindi c'è proprio scritto PHP MyAdmin. Una volta entrate nel software, vi autenticate con le credenziali appena recuperate sopra e cercate il nome, nel mio caso è use underscore users, ma voi non dipende da come avete messo il settaggio, troverete prefisso underscore users, dove il prefisso è quello che ovviamente avete messo al momento dell'installazione. Nel caso abbiate più utenti, dobbiamo ricercare chi è il super amministratore. Per fare questo dobbiamo andare invece nella cartella prefisso user group map. Cerchiamo nella cartella group il valore 8 e il rispettivo user id. Questo valore in Joomla significa che quello è il super amministratore. Ritornate nella cartella prefisso user e ora conosciamo il suo id. Editate e facciamo il seguente setting. In name mettiamo il vostro nome, username il vostro utente, email la vostra email dove recuperare nel caso che la riperdiate, la password mettete questo valore qua, poi vi spiegherò che cos'è, e in block deve essere settata a 0 altrimenti siete esclusi o bloccati da Joomla. È un tipico attacco hacker come potete vedere qui ce l'ho visto.
A questo punto andate su Administrator e cliccate come user admin e come pass admin, ossia admin è proprio la codifica in MD5 della parola, ossia questo valore è proprio la codifica in MD5 del valore di admin. Fatto questo, salvate, eseguite e insomma, chiedo scusa, eseguite, salvate, dovete salvare ovviamente questo nuovo setting che avete messo in PHP admin e qui fate invio quando siete in administrator e tutto funzionerà. Se ci sono qualche problema mandatemi qualche mail e lo guardiamo insieme. Per questa lezione è tutto, buona giornata a tutti, ci vediamo alla prossima, ciao!